sindaco, dico, ma volevi risolverla sta cosa di sto passetto? Adesso lui sa quante famiglie che stanno al passetto, dati della regione Veneto, residenti al passetto 8 famiglie, 22 persone, di cui dispersi, perché è più buono tornare a casa, che ha fatto come a Paice, 8 famiglie, 22 persone, sindaco, per piacere. Abbiamo risolto il problema. Risolvi sta roba, di sto incrocio, di sto passetto, non so, fai una periferica, un tunnel, non so, fai un ponte sullo stretto della Brescia, insomma, mi risponde su questo argomento, avanti. Allora, questa è una bella domanda. Dai, cosa figlia? Al momento è quella rampa lì, se io per farla. Bisogna usare quella rampa lì. Tu iri a scuola come mi sorbo, tu iri a scuola, tu sai che prima o dopo io risolverò. Per me un ponte sullo stretto della Brescia sarebbe perfetto. Pensai. Podría essere. Secondo argomento, caro sindaco. Parliamo dei bottoni. Ma non i bottoni della sua giacchetta, no. I bottoni stramaledetti, caschi in sé, cado pre da un anno in qua per fare le dirette del consiglio comunale. Ma dico, benedetti da signora, ma sti bottoni, schiscegli ben, che dopo schissa un bottone per un altro, la consigliera Furlanetto, la settata al bottone, che dei bottoni la intacca là in consiglio comunale, che il presidente Franco Bisco, che è anche ortopedico, se potesse mi dico che ingessaria la lingua, ma ecco, per par condicio diciamo che la lingua bisogna ingessarla più di qualche dunque. Ma se fosse giunta anche che te schizzi il bottone, va via schermo, va via l'audio, va via tutto, qualche dunque salta la mosca al naso, la sindaco, che salta la mosca al naso, ed ora arriva forse dell'ordine, ma ti pare che sia possibile? Allora mi dico, elimina questi bottoni, eliminelli, mettili una merce, tutti quanti su a bocca, mettili una merce, dopo i vuoi le chiavi del comune, per cosa ne vuoi dare queste chiavi del comune? Ne vuoi dare le chiavi del comune? Ma devi qui il magazzino comunale, ne vuoi dare qui il magazzino comunale? Ma devi qui della motorea del messo, non lo so, vuoi vedere queste carte? Fai vedere queste carte, fai vedere, ne vuoi fargli vedere le carte? Ma fai vedere qui da Bisco, sì, no, sindaco, cos'è che succede? Che Barufaldi e la Beltrame gli abbandona l'aula prima ancora di essere là dentro, va bene? Ecco, Sandro Gino Spinello, l'anziano, e sta male, si agita, che ne va bene, l'anzianotto. Vabbè, Barbuiani che parte l'embolo e ciappa la macchina e va sul listone e fa testa coda. Cavallari che viene l'assalto di fame nervosa e mai 150 panini in un trio che altro, sindaco ne va bene. E poi cos'è che succede? Arriva le forze dell'ordine. Allora sindaco, tutto un avanti brio delle forze pubbliche, ma io segna al municipio o semente a centrale operativa della Polizia di Stato, dei Carabinieri, della Guardia di Finanza, della Guardia Forestale, della Marina Mercantile, dell'Aeronautica, insomma sindaco, basta! E poi tutti chi si collega, ma per sentire quello che dici, per vedere tutte che stupidaggini che delle volte salta fuori, e poi sindaco, basta con sto streaming. Siamo stufi da vedere i consiglieri comunali come che fossero le figurine dell'album Panini. Basta, ma vogliamo vederli tutti insieme. E poi, sindaco, diciamoci la verità, voto ti credere che questi consigli comunali che d'ora da qua fin domani, sti consiglieri, sti assessori, mi se fai su interessi sotto banco, poretti, mi capisco. Voto dirmi che Terentino nelle lì che fai i disegni delle strade che gli ha da asfaltare poi si ricolora. Voto dirmi che Micheletti che gli ha che la fissazione che ciao sotto banco nelle lì che si legge l'almanacco del Topolino perché so le amputelli e la misma moda, ma ti credo che sia minà che
che a fare gli esercizi di equivalenza, di operazione per 10-100 miglia per tirarsi in esercizio? Ah? E Matteo Stoppa che sarebbe quello che oggi qua, botto dirmi che intanto che è lì che ascolta del sottobanco, negli dà il concime biologico e capussi, ma fammi una carità, allora sindaco, fammi una carità, finirà anche questa cosa. Poi, aspetta, perché ho sentito un'altra novità, ho sentito che nello stile del vostro spirito democratico, che è quello che contraddistingue, per ne fargli torto a nessuno, adesso ho da fare le nomine dei consigli di quartiere di frazione, vero sindaco? Copiando un sistema che mi è sospettissima, perché estraì a sorte, come a tombola. Allora mi avvio una roba, sindaco, invece che c'hanno il segretario comunale, che non si sa mai, e mi faccia fare mille estrazioni, tanto, vabbè, vuoi dire, gratis, fai una prova. Dai, vediamo. 30, la guaia, perché mia auto è smorfia. 57 e il coniglio, 55 il muso, e bisogna strano un bel pochi, no? 31 la piedra. Quanti hai questi comitati e quartiere? 39 il canarino. No, ma dico sindaco, facendo così, ma sai lui che comitati del quartiere che vengono fuori, quelli della vecchia fattoria, insomma, lui cosa ha da dire in proposito? Cosa ha da dire in proposito? Avanti! Vito, mi vuole rispondere perché? Da dove parto? Da dove per voi? Allora, i bottoni magari li facciamo sempre più grandi, così non si sbagliamo più. Ecco, dai colorati, bravo, come leggo, bravo, ecco. Sullo streaming cerchiamo di cattarsi le persone così a bravo. E sui comitati sicuramente sarà a cavare i numeri e così siamo tutti contenti. Ecco, va. Allora, caro sindaco, lui sa che ogni anno la Befana la mangia di qualche regaletto, naturalmente è regaletto utile. Allora, il primo regaletto che voglio fargli, cos'è? La valigia, anzi un set di valigie, sindaco, che metto qua. Perché qua mi pare che in comune viene avanti in trio, bisogna cavacca, vieni. Allora dico, caro sindaco, e andava via la Sandra Moda. Vai via, torna a sta cutella, torna a speriamo che torna a Salvemo dove ti è cara, con una bella. Insomma, anche io lo tornava Isa. Va via dottoressa Barbon, poi la va via proprio, la attraversa la frontiera perché la va via e lì voglio Isa. Va via sto segretario che mai non ancora capiva, va via, torna e resti, comunque se la via va Isa anche per il segretario comunale. Dopo, impiegati comunali, anche quelli che fa favotto, va Isa anche per loro. Allora mi ho detto un set di Vaisa, dico, corre il nostro sindaco. Però sindaco, ascolta, io capisco che va sì per il rinnovo generazionale, però va via uno, va via stato, va che le tocca fare tutto di uno. E guarda che l'evento come Figaro, barbierato, sono qua, barbierato, sono là, barbierato qua, barbierato là, barbierato su, barbierato su, e si dà una regola, sindaco, perché mi pare, Secondo regalo, scusa la sportiva, ho pensato sindaco a portargli del tabù. Ma non perché sta cattivo, sindaco, no, perché ho visto che l'ultima volta hai fatto il consiglio comunale Alfredo Argello, Argello, consiglieri comunali tutti duri in bacchettare, parere di bacca, allora mi arrivo, ecco qua sindaco, sto carbone che orasso, però siccome sono maliziosa, dico, se non fosse la Befana, a chi glielo dai sto carbone? Glielo darei Dai. Al mio amico Gino, dai. Gino, riscaldamento assicurato per un annetto. Eccolo qua, carbone. Benissimo. Terzo regalo, sindaco. Ho pensato a portargli un elenco telefonico. Perché ho sentito che il presidente
presidente del Consiglio Comunale, il dottor Francesco Visco, che fa anche l'ortopedico, che è quello che ingessa le lingue, era scritto ai consiglieri comunali che per stemperare il clima bisognerebbe che si telefonasse di più, che si scrivesse di più in suo SAP lì, sai che era SAP che era bello. Ma mi c'è un dubbio, ma i numeri del telefono lo sai? No, perché a me non mi pare che si stempera niente. Allora, sindaco, guarda, qua adesso bello elenco del telefono. Lui sa cosa fa, che fa delle belle fotocopie a tutti i consiglieri, così siamo sicuri che dà il numero del telefono uno che l'altro. E questo è il terzo regalo, cammina sua. Ultimo regalo, cari e fascio, Lena pompa la bicicletta. Sì, signor sindaco, perché l'anno scorso, nel discorso di fine anno, il ditto che dall'amministrazione precedente, lui si ricorda mia, che dall'amministrazione precedente avevi ereditato una bicicletta, che però era tutta descanolata. Esatto. E avanti la metà a posto, cambia la sella, cambia il manubrio, cambia i freni. E io pensavo a rispondere. Così a gonfiare, ma perché sindaco? Su che la bicicletta lì? Adesiva altra, ma adesiva anche altre. Allora, se la bicicletta va bene, siamo tutti contenti. Ecco, con la pompa della Befana, altri ha detto una bella pompadina a camminare. Dopo, sindaco, le mani lingue dice che altri ne di bisogno di pompe, perché vi pompera altri soli, qualsiasi roba caffè vi pompera. Ma la Befana non è maiciosa, no. E a pompa vi ha regalato lo stesso. Grazie. Ecco qua, anche a pompa. Grazie. Per la bicicletta. Così è la rimetta in sesto. Ecco, caro sindaco, mi avria finito il mio intervento.